1, 2, 3, 4 Finta Potter, fai la finta, non tirare subito Finta, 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 finta Finta, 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 f E' un classico, è un classico, è un classico, è un classico, è un classico, bravo, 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 mi sei piaciuto Pepo, davanti, davanti, assentrati, assentrati, assentrati. Grazie, bravo, bravo, bravo. Grazie, bravo, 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 bravo. Grazie, bravo, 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 bravo. Grazie, bravo, bravo. Grazie, bravo, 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 bravo. Vai avanti, vai avanti. Ma perché faccio spensare? Perché non sei andato avanti. Novi. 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 Grazie! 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 Tutta la mamma! Dai, c'hai io, c'hai ponte! Dai, ponte per me! Ce l'hai di ponte, Perosa! Dai, entra dentro! Grazie! Grande, Perosa! Grande, Perosa! Alla, fermate, passala! Bravo! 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 Occhio all'altra mano! Bravo! Bravo! Allarga! Ma perché è noia la data? Dai, c'è Davide! Donia! Noia! Esa! Ma che è lava. Non ti tratta, però c'è Davide. E vieni, vieni, vieni! Leti fa! Bona! L'ultimo? Quanto per i non fai? Non fai! C'è Davide. C'è Davide. Alessandro, AAA2, Grazie.